Buongiorno a tutti e buongiorno a tutte, visto che sicuramente c'è un po' di prevalenza femminile e vi devo dire quanto è stato complicato per trovare un argomento su quale parlare oggi. Non potete sapere quanti sforzi ho fatti e alla fine è uscito questa tematica che sicuramente troverete totalmente incredibile: Pasqua e la resurrezione. Non è prodigioso di questo collegamento intuitivo con la realtà metafisica che sta attraversando finalmente nostra pianeta in questo giorno. Perciò c'è un giorno dove recuperare un po' di energia, un po' di fiducia, un po' di aria pura e diciamo una speranza di ritrovarsi, diciamo, immersi nella natura che ci provvede a ogni secondo di tutta la sua bellezza e di tutta la sua abbondanza. Allora, perciò, che cosa possiamo imparare di questa festa di Pasqua? Come possiamo comuniare e una comunicazione interiore? Come possiamo comunicare con l'energia di questo giorno, l'energia di questo periodo, l'energia prima della primavera che comincia, se si può dire, con la prima piena luna di primavera e sappiamo che la festa di Pasqua originariamente si chiama Pessah, che significa passare sopra, Passover in inglese, e riguarda la fuga degli ebrei dall'Egitto nella terra promessa e perciò l'attraversato del Mar Rosso e i 40 giorni, i 40 anni del deserto dopo. E ho avuto tanti anni, diciamo, di presenza in Israele e tante volte ho condiviso la festa di Pessah nelle famiglie ebraiche amiche e diciamo che la festa di Pasqua, la festa di Pessah, è sempre il giorno della piena luna, mentre i cristiani, per differenziarsi, l'hanno messo la domenica dopo la prima domenica dopo la piena luna e perciò in questo caso siamo domenica, significa che la piena luna è passato da qualche giorni e che la Pasqua cristiana segue la Pasqua ebraica, sempre. Allora, la Pasqua ebraica è quella della liberazione del popolo ebreo dalla sua, diciamo, imprigionamento in Egitto. E con Mosè, principe egiziano, che dirigeva l'operazione. Ritroviamo Mosè in Tutmosis, perciò che era sempre collegato alla figura di Tot Hermes. E allora è una festa della liberazione. E la liberazione la viviamo a ogni momento perché durante la primavera è la vittoria della vita sulla morte nella natura. La vittoria della vita sulla morte comincia a Natale, perché quando i giorni nell'emisfero nord cominciano a allungarsi e
Perciò i giorni cominciano ad allungarsi, perciò i semi sottoterra cominciano a, diciamo, salire, e quando arriviamo a Pasqua, questa uscita delle forze di vita, della profondità della madre terra, arrivano in superficie, diventano visibili per tutti e diventa realmente un'esplosione musicale di foglie, di fiori che preparano l'esplosione della frutta per l'estate. Perciò siamo già nella festa della liberazione delle forze di vita in tutta la natura e il trionfo della vita sulla morte in tutta la natura. E che cosa è la liberazione? C'è una sola cosa di quale abbiamo bisogno di liberarci. Abbiamo bisogno di liberarci della morte, delle forze di morte che provocano la malattia e che provoca la vecchiaia e che provocano la morte, che provocano, diciamo, la fine di tutto un ciclo naturale. E allora, chiaramente, per i cristiani è la festa, il domenica di Pasqua, è la festa della resurrezione. E la domanda è: come possiamo comunicare con questa forza di vita che riempie la totalità di tutte le forze che esistono nella natura, e come permettere che questa forza di vita straordinaria che riempie l'integralità della natura e che permette questa esplosione di tutta la vita nella totalità della natura si possa anche manifestare in noi. E allora, se riusciamo a lasciare manifestare queste forze di vita in noi, che cosa succederà? È possibile che, diciamo, un'utilizzazione consapevole di tutte queste forze di vita all'interno di noi possano provocare in ognuno di noi il miracolo della resurrezione. Perché, se volete, nell'insegnamento dei profeti, delle persone eccezionali, bisogna fare la distinzione fra la persona e l'insegnamento che questa persona ha potuto portare al mondo. Il problema è che la maggior parte degli umani si identificano alla persona, cercano, divinizzano la persona, cercano di ricevere aiuto della persona e dimenticano che ciò che permette l'elemento essenziale che questa persona ha lasciato è il suo insegnamento. Perciò c'è una grande differenza fra avere un atteggiamento passivo accettante verso la persona divinizzata o avere un atteggiamento attivo modificante per mettere in pratica l'insegnamento di questa persona. E allora possiamo dire che Pasqua rappresenta la fine ultima dell'insegnamento di Gesù. E questa fine ultima è la resurrezione. E vedete che in questo, che il cristianesimo, non tutto, ma una grande parte del cristianesimo, ha messo l'accento sulla crocifissione, di quale
si è tirato fuori l'insegnamento che soffrire è qualcosa di non solo naturale, ma di indispensabile per meritare diciamo di passare i gradini della coscienza e essere accettato, diciamo, alla destra del Padre, più o meno, per sintetizzare un po'. La crucifissione non ha senso senza la resurrezione. La crucifissione significa, e la resurrezione significa che la morte, la crucifissione, conducono alla resurrezione. Perciò, se applichiamo la pratica, l'insegnamento di Gesù, il risultato è di poter trasformare la morte in vita. E allora non si focalizza più la visione sulla morte, la crucifissione, la disesperanza. Uno si focalizza su questa straordinaria avventura umana di poter trasmutare l'energia di morte e trasformarla in resurrezione. Che cos'è la resurrezione? È in qualche giorno riformarsi un corpo fisico uguale al precedente. Perciò si può dire che la resurrezione significa ricreare dal modello che era il nostro corpo quando siamo morti, tirare fuori di questo modello, diciamo, un duplicato, che sarà un duplicato eterico e che progressivamente questo duplicato eterico diventerà fisicamente visibile. Perciò sembra che quando Gesù appare la domenica non si lascia avvicinare perché la sua materia eterica è appena visibile e non è ancora, diciamo, materializzata, e diciamo che questo processo va a prendere un po' di tempo. La materializzazione che dopo gli permette di cenare di nuovo con i discepoli. Allora, questa storia esiste solo 1990 anni fa o è una storia possibile adesso? E là devo dire che ci sono vari insegnamenti in questa epoca che insistono sul fatto che saremo, diciamo, in un periodo storico dell'evoluzione di quest'umanità in quale il ministero di Gesù può prendere veramente tutto il suo significato, perché sembra che una delle possibilità di ciò che si presenta adesso nel futuro immediato dell'umanità è la vittoria sulla morte o un salto quantico di coscienza equivalente a quello che ha consistito a passare dalla scimmia all'uomo, e allora questo cambio radicale di coscienza, questo salto quantico di coscienza va a permettere di passare dall'uomo animale all'uomo angelico, ciò che Sri Aurobindo e Mer hanno chiamato il superuomo, molto prima, e
l'uomo che in francese, l'uomo che avrà anche, sarà riuscito a trasformare il suo mentale, che è un dittatore all'interno di noi che ci fa vedere sempre il negativo delle cose, in supramentale, perciò in una forza psichica al di là del mentale, che è una forza cellulare che permette alle cellule di unirsi con la fonte di vita eterna della creazione e quando le cellule si uniscono a questa fonte di vita eterna, la fonte di vita eterna eleva l'energia del corpo a un punto tale che immediatamente quando succede una difficoltà arriva la soluzione e perciò il mentale non è più un campo di battaglia, e al servizio dell'amore e della fratellanza che le cellule e noi abbiamo per l'universo intero, e questo rappresenta il salto quantico di passaggio di quale la resurrezione in questo caso sarebbe stato un elemento prefigurativo, una preparazione. In questo caso la festa di Pasqua della resurrezione di Gesù non è altro che l'annuncio di ciò che si preparava già per la totalità dell'umanità in questa epoca, e che Gesù, attraverso questa trasformazione di un corpo, diciamo, privo di vita in un corpo che ha recuperato l'integralità della vita, Gesù ha preparato il terreno per il futuro dell'umanità, e questo futuro si trova adesso. C'è anche in Russia Grabovoi che lavora molto sul concetto di resurrezione, e le tecniche di meditazione Merkaba Matrimondir che sto insegnando da 2011 su questa forma attuale hanno anche per compito di farci pulire il passato per liberare completamente la via del passato, perché se liberiamo il nostro passato, liberiamo anche il nostro futuro, visto che l'uno è unicamente il riflesso dell'altro, perciò possiamo sia andare nel passato per pulire il futuro o andare nel futuro per cambiare il nostro passato. Possiamo lavorare sulle cause e sulle conseguenze, ma lo scopo sempre è di intensificare l'energia di vita nel presente, e il presente è il posto che occupiamo nel nostro corpo fisico, perciò tutto ha per scopo di elevare la frequenza cellulare del nostro corpo fisico per permettere questo salto quantico di coscienza e il capovolgimento in un altro paradigma. E perciò in questo lavoro delle meditazioni Merkaba Matrimondir, pulendo il passato ci permette di andare nel passato, ritrovare, diciamo, l'energia di quando eravamo più giovani e di cominciare un processo di ringiovanimento, e più riusciamo a ringiovanire, perciò fisicamente, energeticamente, e là si tratta di toccare la materia muscolare dopo la materia ossea per infiltrare la potenza della vita fino al trefondo della nostra materia fisica per riuscire in questo processo. E a questo punto possiamo arrivare a sia il fatto di ringiovanire per non morire più, o al fatto di morire per poter resuscitare, perciò riprendere un corpo. È come se tu prendi una fotografia del tuo corpo
muore e vai a usare questa fotografia per ricostituire il corpo che hai appena lasciato all'età che tu hai preferito vivere. E allora tutto questo sembra pura scienza finta, una cosa completamente allucinante, e sembra che io dico delle cose allucinanti. Sono contentissimo se lo prendete così, perché le cose, diciamo, normali sono talmente annoiose che io non ne voglio sentire parlare. Preferisco molto vivere in questo mondo allucinato e allucinante, ma diciamo che viviamo adesso un episodio straordinario di scienza finta, a tal punto che tutti gli esseri umani, o almeno 3 miliardi, sono confinati nella loro casa, nessuno può uscire. E allora mi sto chiedendo che cosa è più allucinante di fare stare a casa 3 miliardi di persone impedendogli di uscire, o di permettere che l'essere umano comincia a capovolgere i suoi meccanismi di identificazione con la morte e possa finalmente capire che solo esiste la vita, che l'unica realtà nel mondo è la vita, e che se sappiamo come collegarci a queste fonti di vita che sono all'origine di tutto, che hanno creato la molteplicità della vita partendo dall'unità della coscienza, perciò se possiamo risalire a un metodo per trasformare questa energia di morte in forza di vita eterna, non vedo perché non sarebbe possibile di cambiare radicalmente il paradigma in quale siamo identificati, ma chiaramente la prima cosa da fare è di uscire dalla credenza che per l'eternità continueremo a morire. Perché se non ci apriamo ad altre possibilità di evoluzione individuale e collettiva per l'umanità, chiaramente rimaneremo imprigionati in questi schemi che ci portano a sempre più isolamento, a sempre più distanza, a sempre più paura, a sempre più sfiducia dagli altri, al punto di guardare ognuno come una fonte possibile di contaminazione da un virus che esiste da sempre e che solo in questo periodo storico si è messo a mutare, a diventare pericoloso per un certo numero di esseri umani. Allora, perciò la domanda è fondamentale. La prima è di accettare la possibilità di questa mutazione, e questo ognuno è libero di farlo o di non farlo. Una volta che uno ha accettato questa possibilità di mutazione, perciò che ha accettato in realtà il vero insegnamento del Cristo, che è questa possibilità di trasformare la morte in vita, e perciò di raccogliere, di andare a raccogliere la fonte di vita eterna alla sua sorgente per, attraverso questa identificazione con questa fonte di vita eterna, eradicare progressivamente tutte le zone di oscurità in noi, perché sono queste zone di oscurità in noi che provocano il decadimento, la malattia e la morte. E tutto questo decadimento, malattia, invecchiamento e morte sono unicamente una mancanza di amore. Tutto ciò
che vediamo e tutta questa dinamica mortifera a quale è identificato l'essere umano è esclusivamente il prodotto della sua identificazione con la morte, che fa che su questo pianeta esistono unicamente guerre e che si può dire che le strade delle grandi città sono tutte dedicate a dei marescialli, dai generali, dai guerrieri, a chi ha ammazzato più gente. È così che possiamo verificare che l'umanità rende in realtà un culto alla morte. Perciò un giorno all'anno i cristiani fanno un culto alla resurrezione, i 364 giorni hanno il culto della morte, ma non i cristiani, l'umanità in generale, perché chiaramente Dio nella Bibbia è rappresentato come un Dio severo, punitivo, e che non dà nessuna voglia a nessuno di andare e farsi coccolare da questo Dio. Allora, l'idea, se volete, è che all'inizio c'è la Trinità. Trinità. Perciò c'è l'uno, l'unità fondamentale, che è una sfera di cui il centro dappertutto e la periferia da nessuna parte. Questa prima sfera a un momento decide di passare dal non creato al creato. Perciò, in questo caso, va a duplicare una parte di se stesso e formare una seconda sfera. E capite che la duplicazione è l'inizio della creazione. La creazione comincia quando Dio, il tutto, questa sfera di quale il centro è dappertutto e la periferia da nessuna parte, che è molto complicato da immaginare per noi, si duplica. Perciò, se capiamo come duplicarci, abbiamo la chiave per ogni volta che il nostro corpo sta per, crollare, abbiamo la possibilità di duplicarlo. Non è una cosa inventata dagli umani, fa parte degli schemi di base della creazione. E nello stesso tempo che l'uno si duplica, si triplica, per non rimanere in un sistema dualista in quale la creazione divina si opponerebbe a lui. La cosa straordinaria, ne ho già parlato in altre circostanze, è che quando si intersecano due sfere c'è una zona centrale di intersezione che si chiama una vesica Piscis, perciò un vescello in forma di pesce, un vescello e un pesce, le due vanno sull'acqua, perciò va benissimo, anche se ci sono anche i vescelli che vanno nell'aria e tutto un discorso appassionante sui vescelli. E allora, perciò, quando ci sono due sfere c'è una vesica Piscis, e quando appare la terza sfera, passiamo da una vesica Piscis a tre vesica Piscis. E perciò il passaggio dal 2 al 3 corrisponde a un'elevazione esponenziale delle possibilità del creatore nella sua propria creazione. E se vedete il punto di intersezione di queste tre vesica Piscis è questa zona qua, con una sfera dorata in mezzo, e attraverso questa zona
di intersezione delle tre vesicapicis, che il tutto va a creare l'integralità della sua creazione e lo va a creare attraverso la fiamma di vita eterna che va a proiettare di se stesso nell'integralità della creazione, che va a permettere di creare assolutamente tutto ciò che esiste, perché in tutto ciò che esiste risiede questa fiamma di vita eterna. E perciò che il primo lavoro da fare per stimolare l'energia, rigenerare il corpo e, diciamo, uscire di questa identificazione con la forza mortifera in quale l'umanità è identificata, il primo lavoro da fare è di cominciare a identificarsi invece dalla morte, identificarsi con questa fiamma di vita eterna, perché questa fiamma di vita eterna è il centro di tutta la creazione e si trova in tutto ciò che esiste e nello stesso tempo, visto che anche noi facciamo parte di tutto ciò che esiste, e anche la fiamma della nostra coscienza, che possiamo chiamare l'io superiore, con quale ci mettiamo in contatto con l'integralità di tutte le fiamme di vita esistendo nella creazione, e così possiamo dire che generalmente l'essere umano cerca Dio all'esteriore di se stesso, ma Dio, essendo dappertutto simultaneamente, si trova nello stesso tempo all'esteriore e all'interiore, e perciò per uscire dalla dualità vita e morte bisogna uscire dalla dualità esteriore-interiore e cominciare a attivare la nostra capacità di essere nello stesso tempo all'interiore come all'esteriore, perciò grazie all'utilizzazione di questa fiamma di vita eterna, riunire tutti gli aspetti della divinità esteriore con gli aspetti della divinità all'interno di noi, e unendo così l'esteriore e l'interiore usciamo dalla dualità e facciamo che questa fiamma di vita eterna letteralmente ci unisca con il tutto e perciò ci permetta di uscire con ogni tipo di oscurità che nasce esclusivamente dalla separazione fra esteriore e interiore, fra io e non io, fra vita e morte. Tutto in realtà è uno e solo esiste l'amore, e allora questa fiamma di vita eterna che è all'origine di tutto ciò che esiste si manifesta nell'integralità della sua creazione attraverso due strumenti fondamentali, la luce e l'amore. E l'amore è il grande fissatore della luce nel corpo fisico. Il nostro lavoro è di riportare tutta questa luce della fiamma di vita eterna che è dappertutto, che è il centro della creazione, che è dappertutto e che è in noi, riportare, liberare questa luce all'interno di noi, unendo l'integralità delle nostre cellule in questa comunione con questa fiamma di vita eterna, e a questo momento anche noi potremo sia non morire più, sia resuscitare se, diciamo, il nostro corpo è troppo stanco e priva di forza per esserci utile. Voilà. Perciò
siamo davanti a una grande risoluzione della coscienza. Siamo davanti al grande salto quantico della trasformazione, e si tratta qua di usare l'aspetto soggettivo della coscienza per fare mutare la sua dimensione oggettiva. Anche qua l'essere umano ha opposto il mondo oggettivo al mondo soggettivo. E allora, per esempio, la scienza studia esclusivamente il mondo oggettivo e non si occupa assolutamente dell'impatto del mondo soggettivo sul mondo oggettivo. Ma capite che il mondo oggettivo è il mondo della quantità e il mondo soggettivo è il mondo della qualità. Ma la qualità non si oppone alla quantità. La qualità è un livello vibratorio più elevato della quantità. Perciò che ognuno di noi, lavorando su questa trasmutazione interiore soggettiva del suo corpo fisico in struttura mortifera, da una struttura mortifera a una struttura immortalizzata o resuscitata, ognuno di noi può fare mutare la realtà oggettiva attraverso la sua trasformazione soggettiva, perché non c'è nessuna differenza tra il soggettivo e l'oggettivo. In realtà l'oggettivo obbedisce al soggettivo e da questo vengono i miracoli. Il miracolo è unicamente le leggi della materia che mutano grazie a un'azione soggettiva della coscienza. E allora è assolutamente fondamentale di capire che ognuno di noi, elevando il livello qualitativo della sua realtà, ha la possibilità di fare mutare il mondo oggettivo a quale credono le persone che sono esclusivamente identificate con il quantitativo. E là siamo non solo davanti a una rivoluzione umana, ma passiamo a una realtà, a una rivoluzione planetaria e passiamo a una rivoluzione solare, perché questo significa che la qualità il fatto di aumentare il livello qualitativo individuale ha un effetto sulla realtà oggettiva del tutto e va a fare passare il tutto, che include il nostro pianeta, da una forma obiettiva a una struttura soggettizzata. Questo significa che abbiamo anche il potere di fare cambiare il mondo in quale siamo e di fare uscire integralmente il mondo della dualità vita e morte, in quale sembra che siamo imprigionati, in un mondo in quale il salto di coscienza ci permetterà di superare tutta la dinamica mortifera, le guerre, le opposizioni, tutte queste cose assurde, perché ci possiamo chiedere perché dopo di tanti migliaia di anni continuiamo, proseguiamo a seguire sempre, a riprodurre sempre le stesse cose. C'è qualcosa che non va bene e ciò che non va bene è che non sappiamo come fare mutare le cose, non sappiamo come dare alla nostra realtà soggettiva il potere di fare mutare il mondo oggettivo in quale siamo. E questa è la grande avventura di Pasqua, la grande avventura della resurrezione, la grande avventura del rinascimento.
la grande avventura finalmente del salto quantico della coscienza umana che si può estrarre dalla dittatura della morte. E siamo assolutamente in questo. Questo confinamento generalizzato ci dà il tempo di riflettere a che mondo vogliamo per domani. Vogliamo un mondo che prosegue sullo stesso livello di realtà, di identificazione con la morte, di perdita permanente di tempo che ci porta verso la tomba, o un mondo in quale passiamo dalla quantità alla qualità e diventiamo capaci letteralmente di fare mutare le cellule del nostro corpo e veramente far esplodere quest'amore interiore a quale ognuno di noi aspira e che disperatamente sembra che siamo assolutamente incapaci individualmente come collettivamente di accedere. Non ha senso di continuare in questo cammino. Perciò si può dire che i 40 giorni, fra virgolette, di seclusione in quale siamo, può darsi che sia il tempo di elaborazione, di preparazione del mondo della resurrezione all'interno di noi. Può darsi che questa fase prealabile alla festa di Pasqua che ha attraversato l'umanità fino a oggi non è altro che l'invitazione per l'umanità di passare dal mondo oggettivo a finalmente l'espressione della nostra realtà soggettiva che può cambiare tutta l'apparenza di questo mondo oggettivo che è esclusivamente apparenza. Queste sono le grandi interrogazioni che sono non solo davanti a noi, ma sono veramente in ebollizione all'interno di ognuno di noi. Che cosa faccio su questo pianeta? Qual è il mio ruolo? Che cosa sono venuto a fare qua? Che cosa voglio del mio futuro? Capite? È estremamente importante questo. Allora, adesso il tempo passa, vola e fa tutto ciò che si vuole. Comunque vi propongo un lavoro che proverò di rendere il più condensato possibile per lavorare su questa mutazione soggettiva verso sempre più vita e verso la vita eterna. Perciò chiudi gli occhi, espiri profondamente 3 volte e entri in collegamento con la tua realtà interiore. La tua realtà interiore entri in collegamento con lei attraverso le tue cellule. E vedi questa cosa, perciò mandi l'amore alle tue cellule. E vedi questa cosa totalmente straordinaria che le tue cellule fanno contemporaneamente parte del tuo mondo esteriore e del tuo mondo interiore. Perciò le tue cellule sono il rivelatore che non esiste un esteriore, un interiore. Tutto è uno, solo esiste l'unità. E più mandi l'amore alle tue cellule, più rinforza la potenza dell'unità interiore all'interno di te e perciò l'unione di te con il tutto che è presente in tutto simultaneamente. E questa presenza simultanea del tutto in tutta la sua creazione fa che se riesci a sintonizzarti con questa presenza del tutto, cancelli il fattore tempo,
Perché se il tutto è dappertutto simultaneamente, non esiste lo spazio. Se non esiste lo spazio, non esiste il tempo. E se non esiste il tempo, la morte non può esistere. Significa che la vita e la morte sono esclusivamente l'espressione del fatto che la dualità è talmente forte nel nostro mondo che ha cancellato il livello di amore minimale dove uno raggiunge l'equilibrio minimale per uscire dalla dittatura della morte e entrare nella libertà magnifica della vita eterna. Perciò, una volta che ti sei identificato attraverso l'amore con le tue cellule, con il tutto, le tue cellule passano il tempo a comunicare con le forze di vita, mangia, perciò respira, ha bisogno del fuoco, il tuo corpo è nell'unione permanente con il tutto. Soltanto noi siamo separati, perciò se facciamo mutare questo aspetto soggettivo della nostra realtà e che passiamo dalla separatività all'unione amorosa con il tutto, cambiamo la nostra realtà soggettiva e facciamo cambiare il mondo in quale siamo. E adesso, in questo stato di presenza amorosa con tutte le tue cellule, collegati con la fiamma di vita eterna. E questa fiamma di vita eterna, di quale la luce solare e tutte le forme di luce sono un aspetto, perché dalla fiamma nasce la luce, questa fiamma di vita eterna ti puoi collegare con lei attraverso il centro unico di tutta la creazione, attraverso ogni pezzo della creazione e attraverso te stesso. E così ti stai collegando con i tre aspetti di questa fiamma divina che si manifesta attraverso le tre sfere originarie, i tre aspetti, questa fiamma di vita eterna, il centro di tutta la creazione, il centro di tutto ciò che esiste e il centro di te stesso. E perciò sei invitato a ispirare questa fiamma di luce divina, centro dell'universo, centro di te stesso e centro di ogni cosa nella creazione, e nell'espiro mandi questa fiamma alle cellule del tuo corpo fisico, in quale chiedi che siano dissipate tutte le nuvole di oscurità emozionale, mentale che sono in te, e che tutte queste fonti di oscurità siano rimpiazzate dalla luce
di questa vita eterna che l'amore verso le nostre cellule ci permette di fissare nel nostro corpo fisico. E questo è un esercizio fondamentale, capisci? Che quando il tuo corpo fisico viene saturato letteralmente della luce di questa fiamma di vita eterna e che questa luce è saturata perché hai raggiunto un amore sufficiente per le tue cellule e per il mondo per fare che questa luce sia stabilizzata nel tuo corpo fisico, a un momento questa memoria di vita eterna, che è nello stesso tempo la chiave del nostro passato e quella del nostro futuro, questa fiamma di vita eterna diventa la nostra unica realtà. E il nostro corpo viene trasmutato. Sparisce ogni riferimento alla morte. E a questo momento subentrano le due possibilità: o ringiovanire per mantenere il corpo fisico in questo stato, diciamo, di permanenza grazie alla presenza di questa fiamma di vita eterna in noi, ma c'è sempre stata. Non è niente di nuovo, salvo che non ce ne siamo mai occupati, non l'abbiamo mai utilizzata. E si tratta di finalmente ricordarsi che questa fiamma di vita interna si trova in noi. E la seconda possibilità è di resuscitare perciò, passando dal portone della morte, immediatamente ricrearsi un corpo fisico uguale all'altro, ma uguale al corpo fisico, all'età in quale lo vogliamo ricostituire. E perciò lasci queste forze di Pasqua e della resurrezione agire all'interno di te attraverso questa grande impulsione, questa grande ispirazione e questa grande liberazione della forza di vita interna in te, che è capace di fare mutare la tua dimensione soggettiva e di conseguenza di cambiare l'apparenza oggettiva del nostro mondo perché visto che il nostro mondo, visto che abbiamo identificato il nostro mondo con la morte,
cambiare l'identificazione con la vita eterna va a permettere all'integralità di questo mondo in quale siamo di mutare anche lui. Osservi questo grande influsso di vita eterna in te. La vita, la vita, la vita, più vita, più vita, più vita. Dilati, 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 espandi, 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 più spazio per questa forza di vita. Esci di tutte le limitazioni. La fiamma di vita eterna conosce il suo lavoro, basta chiamarla, lei agisce. E capisci che con l'aiuto e il lavoro con questa fiamma di vita eterna possiamo fare che Pasqua diventa ogni giorno della nostra vita. Solo esiste Pasqua da adesso. Buona festa di Pasqua e buona resurrezione.